Ti aspettavo, amico che si è giunto da lontano, hai camminato a lungo per strade in pelle, hai scalato montagne e scoperto panni, hai nuotato le mani profondi della terra, tu non sai ma le metterai giugno. Tu non sai ma quale strada percorrere, ogni bivio è un mistero da scoprire, ogni angolo è un cielo da vedere, tu procedi sicuro nel tuo viaggio, cerchi il dolce segreto della vita, con te per pagarti i solo soldi, una valigia pesante di ricordi. In casca porto i muoviti dal gelto che ti indignano al tuo passaggio, ti volti, mi volto, mi vedi, ti vedo, mi corri incontro e mi abbracci, il tuo viaggio si ferma all'improvviso. Grazie. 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 Grazie.